Come potete notare è entrata una formazione folcloristica al completo con carretto, sax, sermonica, violino, basso, chitarra, batteria, corista, cantante uomo, cantante donna No Se li sono divisi a metà tutti questi musicisti Allora, abbiamo... Mi sembrava di essere entrato nel momento sbagliato Eccezionalmente per stasera eseguiremo un brano in waltzer, un nostro brano in dialetto romagnolo che adesso poi vi andrò un attimo... posso un attimo spiegare la storia Sì, questo brano parla di un cantante famoso praticamente che è innamorato della sua amorosa però a un certo punto la sua amorosa è un po'... gli rompe un po' le scatole, è un po' gelosa Ecco, un po' gelosa Allora lui... io ti amo però a un certo punto si spuffa la lascia è una canzone molto triste veramente non vi aspettate una canzone allegrissima è molto triste andiamo ad eseguire si intitola Un Gran Ben Un Gran Ben Con la B Un Gran Ben Un Gran Lavor E via Un Gran Ben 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 Amore mio, mi guardi e non mi vedi. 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 Amore mio, mi guardi e non mi vedi.